Ed eccoci nuovamente insieme oggi per parlare di un brano che ci porta alla voglia di viaggiare che forse aumenta dopo il periodo invernale con la primavera ed estate. Ecco che l'idea è proprio quella oggi di regalarvi il racconto e poi l'ascolto di un brano che possa permetterci di viaggiare se non altro con la mente, anzi faremo di più. Faremo una sorta di classifica dei più famosi e meno famosi singoli da viaggio. Alcuni li conosciamo già, altri li riscopriremo insieme per poi lasciarvi all'ascolto di uno di questi. Partiamo subito con un grande classico di Tracy Chapman, Fast Car. Si tratta del suo singolo di debutto del 1988 che lei ha valso un Grammy Award. Secondo Rolling Stone, una delle canzoni della storia, il testo narra delle difficoltà economiche e familiari della narratrice, naturalmente della cantante, che spera di poter andare via per ritrovare una vita migliore. Un brano, sì, un po' malinconico, ma certamente anche ricco di speranza. Ora tocca invece una canzone italiana. Se avete più di 25 anni, ma anche se ne avete meno, è davvero difficile che non la conosciate a memoria. È una delle hit di maggiore successo degli 883. È stata pubblicata nel 1993. Nello stesso anno, grazie a questo brano, ecco che gli autori ne hanno vinto il festival. La canzone parla di un viaggio per ritrovare l'amata perduta in un'ambientazione un po' da film western messicano con suoni e ritmi che anche ricordano Sud America. Il testo però parla anche metaforicamente della ricerca del senso della vita per ritrovare se stessi. racconta di un viaggio di non sappiamo quale, verso quale meta, né conosciamo l'obiettivo, né sappiamo se sarà mai raggiunto, anche perché alle volte queste mete non è chiaro neppure quali siano esattamente a chi le sta inseguendo. Ecco poi un altro classico americano, Born to be Wild di Steppenwolf. Un brano del 1968 che spesso viene descritto come il primo heavy metal mai scritto, oltre ad aver ispirato anche il nome di questo genere di musica. Nella cultura popolare è spesso associata come canzone all'immagine dei bikers, soprattutto a seguito del suo utilizzo come colonna sonora nel film Easy Rider. Il brano parla proprio di partire all'avventura facendo correre il motore in autostrada. Insomma, essere nati per essere selvaggi. Altra alternanza, ed eccoci ancora un brano italiano da heavy metal, infatti è migliore pop non strano, parliamo di un grande successo del 92 di Luca Carboni. Anche in questo caso il brano portò alla vittoria del Festival Bar. Carboni racconta la voglia di raggiungere il mare con la propria moto, anche in questo caso di notte. Il vento sulla faccia, la strada, un viaggio all'interno del proprio cuore mentre si macinano chilometri. La musica perfetta da ascoltare mentre si parte magari proprio per una vacanza al mare. E infine un altro classico dei classici, Highway to Hell. Questa canzone del 1979 è una delle più celebri degli ECDC. Difficile non conoscerla, ancora di più non lasciarsi trasportare dalla sua grande energia. Ascoltarla al volante darà più carica e certamente farà sentire, insomma, dei veri duri. Sperando ovviamente che chi ci ascolta non si trovi su un'autostrada verso l'inferno, ma piuttosto verso un viaggio paradisiaco. Ci sembra che in realtà i brani siano anche molti per oggi. Allora per adesso ascolteremo insieme Mare Mare di Luca Carboni, che resta un artista così amato dal pubblico italiano. Ma domani proseguiremo il nostro viaggio in musica con altri singoli. E allora risintonizzatevi qui su Non Solo Suoni.